Il Partito Democratico entra nella giunta Dorsi e lo fa ottenendo ben 2 assessorati che avranno anche deleghe di peso molto importanti per l'attività del governo provinciale. I nuovi assessori sono l'attuale consigliere provinciale Piero Giglione ed il capogruppo del PD al Consiglio Comunale di Campobello di Licata Giuseppe Sferrazza. Diventa invece consigliere provinciale Maurizio Masone, presidente del Centro Culturale Pasolini di Agrigento, il primo dei non eletti alle elezioni del 2007 nelle file del Partito Democratico. La squadra di governo di Eugenio Dorsi sarà composta da 10 assessori e sono imminenti le dimissioni dell'assessore Calogero Volpe. L'accordo politico tra il presidente della provincia Dorsi ed il segretario provinciale del PD Emilio Messana è stato siglato nei giorni scorsi e questa mattina è stato ufficializzato nel corso di una conferenza stampa. La provincia si pone come viatico di un percorso politico che vede interessati i partiti a livello regionale e mi pare che noi abbiamo anticipato sia Lombardo sia tutti gli altri operatori, perché già nella provincia di Agrigento da un anno, sebbene con il sinonimo di tecnici, ci sono stati già 2 assessori che facevano parte dell'area del PD e mettendo insieme il PD, Grande Sud, FLI ed MPA mi pare che il quadro sia quasi completo, perché per completarsi abbiamo bisogno di sapere se l'UDC e l'API sono disposti ad entrare in questo progetto. Sono 5 i punti che il PD ha posto a Dorsi come garanzia per la collaborazione politica e per il sostegno nella prossima campagna elettorale. Sono la stabilizzazione dei precari, ne abbiamo parlato nella conferenza stampa, stabilizzazione dei precari, individuazione di un sito dell'aeroporto di Licata che salvaguardi le esigenze delle imprese agricole presenti sulla zona, ammodernamento delle strade provinciali dell'edilizia scolastica, contenimento della spesa e dei costi della politica. Questi sono i filoni che caratterizzeranno questo ultimo anno di mandato dell'amministrazione Dorsi, ai quali il Partito Democratico contribuirà.